Rosetta, Rosetta, Jacko, Jacko, andiamo! Un fantastico trio che nell'oscurità sfida e combatte la criminalità. Siamo i super pigianini, siamo i super pigianini, furtivi, istintivi, decisivi. Il piano ghiacciato di Jacko. Che cos'è? Ghiaccio? Ma siamo in piena estate! I ghiaccioli? È stato mitico! Il ghiaccio ha ricoperto ogni cosa! Sì, scivolano tutti! Ma è solo in questa via! E poi si interrompe! Che cosa succede? Lo sapremo stanotte! Super pigiamini pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! È notte in città! E un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Sì! Connor diventa... Gatto Boy! Amaya diventa... Gufetta! Sì! Greg diventa... Jacko! I Pijamas! La giacomobile fa presa su ogni cosa. Sarebbe perfetta per il ghiaccio. Che ne dite della giacomobile? Prendiamo il gufaliante, dall'alto controlleremo tutta la città. Ottima idea, gufetta. Io pensavo che la giacomobile... No, avrete ragione voi. Andiamo, Jacko, pensiamoci noi. È peggiorata. Mezza città è coperta di ghiaccio. Anche cani e gatti sono diventati amici per scaldarsi. Wow! Che cos'è? Vista, gufetta! Guardate, è il laboratorio di Romeo! Sì, è davvero uno spazzo! Ecco, lo sapevo che dietro c'era lui. Cosa ha messo sul davanti? Io direi che è una macchina ghiacciante. Inseguilo, gufetta! Mi chiedevo quanto ci avresti messo ad arrivare, super pigiamini da strapazzo! Che stai combinando, Romeo? Non ti sembra ovvio? Trasformo la città in un parco di montagne russe ghiacciate per il mio nuovo laboratorio Toboga! Il mio Laboga! Quasi preso! Se vuoi giocare a Luna Park, Romeo, posso usare i miei muscoli da Super Jacko per spingere il laboratorio. Non voglio solo divertirmi, anche se la cosa è divertente. Mentre voi e gli altri sciocchi continuate a scivolare di qua e di là, io conquisterò il mondo intero! Romeo vuole conquistare il mondo intero? Oh, è ripida! Piume svolazzanti, non ci passiamo! Ora a terra! Dobbiamo fermarlo prima che ricopra di ghiaccio ogni cosa. Si scivola tanto! Grazie, Jacko. Ehi,
Ehi, forse io posso inseguire Romeo. I miei piedi sono delle ventose. Aspetta, Jaco. Ho un piano che funzionerà di certo. Ma con il mio piano ventosa noi potremo... Abbiamo bisogno di aiuto. Ora torniamo al gufaliante. Beh, si può anche rimandare. Gufetta, trova Romeo con la vista gufetta. Poi usa la tua abilità di volo perché non veda me e Jack. Vista gufetta! Eccolo là! Ok, Jack, io mi intrufolo nel laboratorio da sotto, tu entrerai da sopra. E prenderemo il controllo prima che Romeo si accorga della nostra presenza. Super gatto balzo! Forse è stato il vento! Gatto Boy fa un balzo felino sul tubo ghiacciato e si arrampica con le sue super... Con le sue super... Niente può battere Gatto Boy! Perché ci hai messo così tanto? Povero gattino! Ora vattene dal mio laboga! Gatto Boy, attenzione! Freddo! Mi muovo! Liberami, Romeo! Gufetta, forse potrei fermarlo io, Romeo! Guarda! Non scherzai, Jaco, torna qui! Gatto Boy, che cosa facciamo? Non vi preoccupate per me, non deve fuggire. Presto, fermatelo! Non riuscite a stare al passo, vero Super Pigiamini? Oh, saremo anche tre supereroi. Ma ora Gatto Boy è un super cubetto di ghiaccio. Dobbiamo pensare a un piano, Jaco, e alla svelta. Ma è da prima che cerco di dirtelo, io... Ehi! So che cosa possiamo fare, ma devi aiutarmi. Se usiamo il mio piano... Ok, che devo fare? Oh, ali di gufetta! Molto meglio. Ok, legherò la corda al laboratorio e tu userai la superforza per fermarlo. Sì, ma... Quindi prenderemo il controllo di quella macchina. Forza, Jaco! Aspetta! Credi di essere più in gamba di un genio come me, Babbeo Verde? Muscoli da super gufetta! Jaco, ma dove sei? Gufetta è nei guai! Fermi le ali congelate e non sfarfallanti! Due ghiaccioli sulla strada, due ghiaccioli, ora sì che fa freddo! Jaco, io ho un piano! Aspetta, io ho un piano migliore! Serpenti sibilanti! Avrei dovuto insistere di più con il mio piano e usare subito i miei superpoteri! È il momento dell'eroe! Super presa rettile! Ora tocca al mio piano. Voi mi aiuterete rompendo più ghiaccio possibile e rovinando la scivolata di Romeo. Siete pronti per una partita flipper? Eh? Ehi, potrebbe essere un piano vincente! Forza, rompiamo un po' di ghiaccio! I ghiaccioli stanno rovinando la mia bellissima pista ghiacciata! Non posso più tornare indietro! E adesso io farò vedere a Romeo come ci si muove sul ghiaccio! Super presa rettile! Ciao, Romeo! Con la mia super presa rettile sono più stabile di te sul ghiaccio! Sciocchezze! Il mio laboga è opera di un vero genio! Cioè io, e quindi non è possibile che tre imbranati con il pigiamino riescano a superarlo! Lo vedremo!
Non mi prendi! Muscoli da Super Gecko! Ho battuto Romeo! Evviva! È arrivato il momento di scongelarvi, Super Pigiamini! Oh sì! Sì! Sei stato bravo! Il tuo piano era una vera forza! Sì, e ci devi scusare per non averti dato ascolto! No, non dovete scusarvi! Quando ho una buona idea, devo imparare a difenderla! Dove siete? Direi che Romeo questa volta c'è rimasto di ghiaccio! Fastidiosi Super Pigiamini! Mi rovinate sempre il divertimento! La prossima volta vi batterò, Super Pigiamini! Beh, c'è ancora un mucchio di ghiaccio! Ma se qualcuno può scioglierlo prima di giorno, siamo noi! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Oggi niente ghiaccio. Vi va di andare al parco? No, andiamo in bicicletta. Ma sarebbe meglio approfittare del sole per... Veramente, io avevo già un piano. Andiamo tutti al parco acquatico. Bella idea. Io ci sto. Oh! Ops, mi è sfuggito un po' di ghiaccio. Rallenta, Gatto Boy. Wow, guardate la meravigliosa coppa dei bambini. Io vorrei tanto vincerla, ma le prove sono durissime. La corsa con l'uovo, la corsa a tre gambe e la corsa sulla palla, con la velocità di Gatto Boy. Vincerei sicuramente quella coppa, ma alla mia normale velocità non ho alcuna possibilità. Ah, vince sempre il più veloce. Non in tutte le prove della coppa dei bambini serve la velocità. Non conosci il detto chi va piano va sano e va lontano? Sciocchezze! Vince sempre chi corre più veloce! Connor, vai dalla parte sbagliata! Le gare sono qui, al campo sportivo! Oh, beh, arriverò comunque prima di voi! Andiamo! La coppa! Dov'è finita? Ehi, guardate! Impronte di mini ninja! Allora l'ha rubata il ninja della notte! Dobbiamo recuperarla subito! Super Pigiamini, pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! È notte in città e un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata. Amaya diventa... Gufetta! Sì! Greg diventa... Gecko! Sì! Connor diventa... Gatto Boy! I Ninja Masks! Guardate i mini ninja! Ma perché si stanno allenando? Temo che la cosa abbia a che fare con la coppa rubata! Alla Gatto Mobile! Sappiamo che hai rubato la coppa dei bambini, ninja della notte. Restituiscila subito. Certo, Super Pigiapesti. Ma solo se riuscirete a battermi nelle tre gare. Chi ne vincerà di più avrà la coppa. E quello sarò io, perché sono il migliore. Impossibile, nessuno può battermi. Io sono Gatto Boy, il supereroe più veloce della notte. Allora benvenuto alla gara per la coppa dei bambini, nella quale io dimostrerò d'essere il più veloce corridore che si sia mai visto. Lunetta, e tu che cosa vuoi? Ecco, pensavo che a una gara senza regole servisse un arbitro sdregolato, come me. Una perfida? Come arbitro? Neanche per idea, farebbe vincere te. Ah, sì, è vero. Prendere o lasciare, Super Pigiapesti. Ci stiamo. Con la mia velocità avremo un tale vantaggio che anche Lunetta dovrà riconoscere la nostra vittoria. Beh, perfetto. E allora, dov'è la coppa? Vorrei tanto vederla. Non adesso. Però potrai ammirarla quanto vuoi dopo che l'avrò vinta. Trova la coppa, Falena.
Scommetto che è splendente e bellissima. E tutto ciò che è splendente e bellissimo deve essere mio. Nella prima gara i concorrenti dovranno trasportare un uovo fino al traguardo. Su un cucchiaio! Eh? Hey! Che vinca il concorrente più dispettoso! Pronti? Ai posti? Via! È il momento di spingere un po' sull'acceleratore! Super gatto a velocità! Rallenta, gatto boy! Oh! Gatto boy! Complimenti, ninja! Oh, sì, come avevo previsto, ho stravinto! E il ninja della notte stravince sempre! Sono in vantaggio di una gara e ne mancano soltanto due! Beh, questa è andata, ma farò in modo di vincere la prossima! Ora si passa alla gara numero due! Ma non capisco come si possa correre legati in questo modo! Che vuoi che sia? A me sembra facile! Ehi, ma così non vale! Posizione ammessa! Che vi aspettavate? Sono scorretta io! Pronti? Ai posti, via! Avete trovato la coppa? Continuate a cercarla, la voglio! Gatto Boy, devi fare il tuo super gatto balzo mentre io spicco il volo. Così insieme solleveremo Gecko. D'accordo, ma sbrighiamoci! Al tre! Uno, due... Aspetta, Gatto Boy! Sono super forte, ma non super elastico. Dai, riproviamo, però non scattare. Ok. Bisogna camminare in modo sincronizzato. Un, due, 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 e tre palle appiccicose! Oh, imbroglione d'un ninja! Tranquilli, siamo ancora in corsa. Al tre! Uno, due, tre! Un, due, un, due, un, due, un, due! Cosa? Hai detto che c'era tempo di fare una pausa! Avevi ragione, stiamo vincendo! Eh? Però dobbiamo accelerare un po' in questo ultimo tratto, forza! Oh no! Abbiamo perso? No, ce l'ho fatta! Abbiamo vinto! Già, questa è una brutta notizia. È tutta colpa vostra, sciocchi mini ninja! Bene, una gara è stata vinta dal ninja della notte e una dalle super pigiapesti. Quindi, chi si aggiudicherà l'ultima prova, vincerà la coppa! Non possiamo perdere! E visto che voi, inutili falene, non l'avete ancora trovata, dovrò pensarci io. Buone notizie! Parteciperò anch'io alla gara! Ehi! Tranquillo, non preoccuparti. Farò in modo che sia tu il vincitore. A meno che non sia costretta a batterlo. Non avevi detto che avremmo gareggiato anche con Lunetta? Te la sei cercata, Pennuta. Avete accettato che fosse l'arbitro, perciò ha detta lei le regole. Allora, ogni squadra può scegliere chi far correre in equilibrio su una di queste palle giganti. Io! Io! Nessuno ha più equilibrio di un gatto. Va bene, però ricorda, è meglio andar piano. Ai vostri posti, pronti, via! Oh! Chi va piano va sano e va lontano. Oh oh! Se vogliamo vincere la Coppa dei Bambini, devo accelerare. Super gatto velocità! Vado troppo veloce! Non riesco a fermarmi! Oh! Aha! Prendetelo!
imbrogliona sleale! Dovevo vincere io! Ops! Correre veloce non è servito a niente. Se vogliamo recuperare la coppa, devo assolutamente rallentare. È il momento dell'eroe! Ehi, ognuno di noi ha vinto una gara, quindi siamo pari. È necessario fare un'altra super gara e stavolta chi arriverà primo vincerà la coppa. Bene, correremo da qui al campo sportivo su queste palle giganti. E quale sarebbe la super gara? Sì, l'abbiamo già fatto. Ma l'avete fatto anche portando un uovo su un cucchiaio? Un gioco da ragazzi. Va bene, ma con un mini ninja sulla testa. Sarà facile. Il micetto mocciosetto farà di nuovo un gran pasticcio e perciò vincerò io. Scordatelo, vincerò io. Lo so, devo andare piano. Chi va piano va sano e va lontano. Corri o perderai, lumaca! Destinata ai bambini. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Connor è il vincitore dell'incredibile Coppa dei Bambini! Connor! Connor!